Let me get a pop when the beat goes Bello a tutti ragazzi per tornare sul mio canale, siamo in convenientissimo, predatore su un video di skill Bellibile, incredibile, merda Ehm, sì, niente, siamo sull'altità Glass, su skill di nuovo, sul suo video di... Cioè, che cazzo sto dicendo? Siamo sul suo canale dopo tanto che non fa video Perché, coglione La scuola Eh Ecco, io sono già messo in una brutta situazione Sei già morto? No, però sono in una situazione orribile Io sono al primo piano e forse dovrei scendere Eh Però non vorrei morire male Quindi resto su Ehi, la gente Emico sconfitto Oh, merda Dall'altra parte sono Missione computer Missione computer, rega Comunque siamo sulla modalità party su Glass Una mappa Glass Molto incredibilmente E' anche in questa modalità ci sono dei vetri e ci sono dei cubi E bisogna comprare, bisogna prenderle Bisogna uccidere la gente Mamma mia No, ma già fanculo Faccio schifo col tuo muro Io faccio schifo con tutto Mamma mia, l'ho preso Questa è la poranza Ok, Simo, vediamo, Simo Come è il doga Faccio le kill Mamma mia No, dai Un sfidilo Devi guardare Sì Sì, godo Dai, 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 dai No Cazzo Questa è la sfiga Qualcosa che capita Dobbiamo di trovare qualcosa di No Chifoso Allora, non posso bestemmiare perché lui non sa censurare le bestemmie Quindi purtroppo non posso Mi devo trattenere E allora nel tuo video ci stanno bestemmie Io le censuro Tu ti terrai le bestemmie Ci stanno arando Vediamo di vincere qualche Qualche cadere No, merda, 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 merda Ammucchiamento, ammucchiamento incredibile No, rega, no Ma io continuo a morire, dio porco Ma io Sono morto Siamo delle merde se giochiamo così Ok, ho preso il pompa ma sono andato di più piano inferiore A due piano inferiore Ho paura di morire Mamma mia Ma schifo Mamma mia Manco una volta che eri in balso No, no, no Adesso io butto giù qualcuno No, no, merda Mi sa che è l'unico Che cade io Non mi cade io Non mi è caduto Io mi campero qua No, no, non giù Solo quale secondo me Io da Fiona con controllo abbastanza buono Io sto solo facendo cadere gente Perché mi sentivo pure Ma qui uno col pompa da sotto Ma poi... Ma c'è qualcuno che ti può sparare per terra dove ci sono i punti di domanda Allora, c'è uno Coglione Dai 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 che l'occhidiamo Si Конfa, io ho battuto a peggardari Qualcuno No, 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 no No Che fail! Volevo saltare e alla fine sono finito sotto di due piani Ma perché perdo danno Su salto Vaffanculo Non ho preso uno Vaffanculo Lo abbiamo perso Beh ragazzi siamo su Holy Sniper Holy Sniper Oh mio dio Io sono appena morto Oddio io stavo per fare un quiz stop di qualipote Oggi ora proverò a fare qualche bel quiz stop Perché c'è uno con la faccia da coniglio Eh lo so è una maschera Porco mi li rubano tutti C'è impossibile questo site E' difficile Ma porco L'ho rubato Headshot bitch Oh mio dio Mamma mia un altro headshot Che cazzo è stato No Non ci credo Si può anche andare di solo coltello Con la rotella Che mette il coltello E io invece non ce l'ho Sono bagato Ma questa brutta Questa persona è Nera Mi ha scelta Che gioco giocano in tanti neri Oddio no ma dai Ma che cos'è sta merda Dove è questa persona Ma vaffanculo Boh se riesco a fare un quiz stop di come si dice Eh vabbè non muoiono Ma sono tre colpi E vabbè Stanno in giro col coltello Oh no Anch'io Ma vaffanculo Non mi hanno rubato Stanno in giro col coltello Ma fa Headmark Non ci credo L'ho preso in testa Cos'era sta roba Ma stai perdendo Ma che cazzo dici Stiamo vincendo Siamo per 360 Ed ora treno va Ma vaffanculo Ma te sei pronto di me Boh Sì Sì è vero Rega stiamo contro Sì Quindi sei te che mi hai fatto it butter Non ci credo Eri col coltello No dai Sì è un col coltello Oh Ma te c'hai il pleboistu Ti ho ucciso Ti ho ucciso Guarda Guarda per lei Non lo guardavo Ho già schifato Porco Quello sei tu No sono molto male Vabbè comunque è difficile Qua si molto Ma c'è ma Continuo a morire Cioè ti stai facendo spawking Sì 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 Allora Allora Non Mamma Per favore Come c'è un calabrone sul balcone Toglio No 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 Togli lì Chiudi tutto Chiudi tutto È chiuso Per favore Adesso è chiuso Ma è chiuso adesso Ok No no Rega scusate Ma c'è dei calabroni nel balcone Cose che Al diciassettegimo piano Cose che Cose normali Che capitano Che capitano e non cattano Ma perché siete sempre tutti nel nostro spawn Ma io te li porto Mamma mia Best trick shot era Ora devo farlo Perché tanto No vabbè No vabbè Ma dai Ma ero dietro una porta Come ha fatto a prendermi No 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 Ti sei buggato Non ero io Ah Vabbè Non importa Ti sei buggato comunque Ma solo che eravamo in due controlli Sei una brutta persona No No Ma perché non muori Ok Mamma mia Ma dai Ma quello lì come ti ha ucciso Ti ha fatto un jump Ma non mi ha ucciso Ah ti sei da spazio Non mi ha ucciso Toi non andiamo a ricaricare in sti momenti E vaffanculo I conigli e camper Quindi sono contro di te L'hai tolto? Ma ci sono decine migliori a quello che togli Oh mio dio No si è morto Cosa? Ti ho ucciso Che kill Che kill hai fatto No ora la guardo Perché te Ma mi hai preso in pancia No no Eh i refletti sono leggermente spagliati Poi lo vedrai Ho preso in testa di brutti Eh i refletti sono imprecisi O voi l'avete visto Mettete tutti un dislike Perché avete Eh sì ecco Parco schifo Cioè di nuovo te lì Sempre lì È vero Ma ma doi Ma vai Ma doi Qui scopri Qui scopri Beh sono esploro È morto male No Ho fatto un asti Ho fatto l'asti Allora Io sono in difficoltà Ma no È morto E' morto E' morto E' morto Il porco Bam Perché ti vuoi sentire Non muori in strada Eh perché mia madre fa casino Mentre faccio i video Ma no Cazzo È impossibile No Ok l'ucciso Finalmente Il ritorno Oddio Oddio Ma chi è questo Ho fatto un quiscope Ma ho fatto il mark Ma do Ci credo Mi ha ucciso prendendomi in pancia C'è una donna Ora devo incidire la donna Per superarla Ehehehe Rumore Vabbè comunque Allora Qui c'è di un tipo una roba Mi ha stuporato a me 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 Madonna Sei vivo Chi fo No dai ti ho preso Ti ho preso No ti ho preso Ti ho preso Ti ho preso No mi è arrivato uno da dietro No Ho colpito il coniglio Cioè che mi ha spuntato Non so cosa Però vabbè Mi ha spuntato Non so come Cosa vuol dire Non lo so Ma aspetta un attimo Mi ha spuntato dal full E lo preso in faccia Ma aspetta un attimo Se va per favore Da collaterale Io continuo a morire come uno schifo Trefatti E io tento di fare i trick che te voglio Eh vabbè cose che succedono no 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 Il vostro qua è un fottuto problema Tu mori sottofondo Ma tu senti qualcosa per caso Oh guarda Qui mi ha spuntato come tipo I calamari tipo Oddio Oddio No non è morto Non è morto Mi vergogna della tua esistenza Mi sono girato il superto Che ci dovevo dire dietro Sei morto